Ciao a tutti ragazzi, mi chiamo Nicola Bianchi e questo è il mio canale di Street Photography. Oggi vi parlo di qualcosa che non è fondamentale dal punto di vista fotografico quanto dal punto di vista estetico, ovvero i migliori paraluce per le lenti Fuji. Potrei stare qui per ore a dirvi quanto è fondamentale avere un paraluce sulle vostre lenti, ma sappiamo tutti che non è vero, perlomeno è fondamentale solo in poche situazioni di luce molto intensa, con delle luci molto particolari. Però se siete degli street photographer non è utile solo in questo caso, perché se siete degli street photographer è davvero utile perché il paraluce vi salva la lente. Io porto la mia macchina sempre con me e avendola sempre addosso, anche standoci attenti, sbatte ovunque di continuo. Ed è per questo che su tutte le lenti che uso di più, a parte il 27 mm, ho dei paraluce. E non ho i paraluci originali Fuji per due ragioni. La prima è che i paraluci originali Fuji non sono belli e la seconda è che oltre a non essere belli sono di plastica, mentre invece ci sono questi bellissimi paraluce molto più premium che produce anche Fuji, però non include nella scatola e vende a parte a dei prezzi poco convenienti. Bellissimi paraluci di alluminio, ma un paraluce originale Fuji di alluminio costa 70 euro e ovviamente non ne vale in alcun modo la pena, soprattutto perché online trovate tantissimi paraluce compatibili identici a quelli di Fuji ma a un quarto del prezzo. E quindi sì ragazzi, ho cercato per voi i miglior paraluce che si possono trovare online, non originali Fuji, ma che sono comunque molto belli e molto resistenti. Chiaramente io non ho nessun paraluce Fuji ma tantissimi paraluce compatibili e quindi non posso far altro che consigliarvi questi paraluce che sono praticamente identici, sempre fatti in metallo, realizzati benissimo. Il primo è quello che montano sia il 35 che il 23 F2. Nello specifico questi li ho comprati su eBay e sono di un brand che non ho mai sentito prima, non voglio pronunciarlo. Koki. Vi lascio il link nella descrizione qua sotto e lo potete trovare intorno ai 20 euro su eBay. E ragazzi, questo mi ha salvato il 23 mm tante di quelle volte. Il 23 mm è la lente che tengo montata più tempo in assoluto e quindi prende continuamente colpi. Ora non si vedrà assolutamente in camera, ma questo paraluce è pieno di bozze ed è veramente tanto sverniciato, ma mai quanto quello del 23 mm 1.4. Cioè ragazzi, questo mi ha salvato la vita. Il 23 mm 1.4 è un'ottica veramente tanto pesante, soprattutto se la paragoniamo alla linea F2. Un'ottica stupenda, mi ci trovo veramente benissimo, è un peccato che non abbia il weather sealing, però è un'ottica che non riesco a tenere sempre montata perché appunto quando la X Pro 2 ha quest'ottica il peso diventa importante. Insomma, lo accuso abbastanza dopo una giornata che sono fuori a scattare. Ma torniamo a noi, questo paraluce è veramente fenomenale e secondo me ha un'estetica incredibile. Cioè, quando io ho visto questo paraluce ho detto lo voglio. Questo viene sempre da eBay, è di un brand che produce tantissime cose in ambito fotografico e che si incontra spesso, ovvero JJC. Però ragazzi, non è un problema se c'è scritto JJC e non Fuji, perché semplicemente voi montate la scritta JJC sotto e nessuna parte voi lo saprà. Questa cosa per me è meravigliosa. Lo stesso discorso vale anche per gli altri paraluce, ovvero quello del 35 e quello del 50. Hanno il nome di questo brand improbabile, ma basta montarlo sotto e quello che vedrete voi è semplicemente un paraluce senza nessun tipo di brand. Fantastico. L'ultimo è quello che ho comprato per il mio 50 mm F2. Anche questo è esattamente della stessa marca del 23 e del 35 F2, però ha una forma diversa, molto squadrato, mi ricorda molto i paraluce della Leica e forse mi piace di più. Piccolo lato negativo, tra i tre paraluce che avete visto, questo è quello che protegge meno, perché non è tanto profondo e quindi se andate contro qualcosa di veramente appuntito e un po' sporgente potrebbe arrivare dritto sulla lente. Però comunque vale la pena ed è molto meglio di quello in plastica Fuji, che per il 50 F2 forse protegge un po' di più, ma è lunghissimo e io non riuscivo mai a tenerlo perché mi dava fastidio. Chiaramente avere il paraluce di metallo non è qualcosa che migliorerà la vostra fotografia, però sicuramente proteggerà molto di più la macchina e la lente, e soprattutto se posso scegliere e se l'impatto economico è così basso, preferisco avere un oggetto, o in questo caso un paraluce, che rende molto più bella esteticamente la macchina, dato che è una cosa che mi porto praticamente addosso tutti i giorni. Come ho già detto, non preoccupatevi, il link ad ognuno di questi paraluce lo trovate qui sotto in descrizione
E se questo video vi è stato utile e vi è piaciuto, ricordatevi di lasciare un like e iscrivervi al canale. E in ogni caso ci vediamo nel prossimo video.